dinanzi agli occhi miei le quattro face stavano accese, e quella che pria venne incominciò a farsi più vivace. E tal nella sembianza sua divenne, qual diverrebbe Iove, si egli e Marte fossero augelli e cambiassersi penne. La provvidenza che qui vi comparte, vice e officio nel beato coro, silenzio posto avea da ogni parte. Quando io udì, se io mi trascoloro non ti maravigliar, che dicend'io vedrai trascolorar tutti costoro. Quelli che usurpa in terra il luogo mio, il luogo mio, il luogo mio che vaca nella presenza del figliol di Dio, tutta del cimitero mio cloaca del sangue e della puzza, onde il perverso che cade di quassù laggiù si placa. Di quel color che per lo sole avverso nube dipinge da sera e da mane, vidio allora il ciel cosperso. E come donna onesta che permane di sé sicura e per l'altrui fallanza pur ascoltando timida si fane, così Beatrice trasmutò sembianza, e tale eclissi credo che in ciel fue quando patì la suprema possanza. Poi procedè per le parole sue con voce tanto da sé trasmutata che la sembianza non si mutò più. Non fu la sposa di Cristo allevata nel sangue mio di lì, di quel Dicleto, per essere ad acquisto d'oro usata, ma per acquisto destro viver lieto, e Sisto, e Pio, e Calisto, e Urbano sparser lo sangue dopo molto feto. Non fu posta intenzion che a destra mano di nostri successor parte sedesse, parte dall'altra del popol cristiano, né che le chiavi che mi fuor concesse divenisser signulacolo in vessillo che contra battezzati combattesse, né ch'io fossi figura di sigillo a privilegi venduti e mendaci, ond'io sovente arrosso e disfavillo. In vesta di pastor, lupi rapaci, si veggion di qua su per tutti i paschi. O difesa di Dio, perché pur giaci?